Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi, come scritto nel titolo, canteremo sul calcio. Vai! La chiamavano boga di rosa? Con le mani i bucci, le cipolle, per colpa di kin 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 Voglio trovare un gossens in questa vita, anche se questa vita un gossens non ce l'ha Balliamo sul Muldur Mi fai tare bene, mi fai tare bene Che confusione, sarri perché ti amo Con te partirò Bene ragazzi, mi raccomando, se vi è piaciuta questa rubrica, like al video, condividetelo Ovviamente iscrivetevi al canale, questo è il primo episodio, ne andranno altri Ovviamente però deve raggiungere almeno 20 mi piace questo video qua sotto Quindi spolliciate e mettete like Al prossimo video, ciao!